Federico Moretti, oggi una partita difficile, penso che comunque sarà così per tutto il campionato. Sì, difficile soprattutto perché venivamo da una sconfitta appunto 3-2 a Ortona dopo che eravamo partiti 2-0 per noi. Quindi questa è stata una settimana difficile anche perché, come abbiamo detto la settimana scorsa, siamo ancora un cantiere aperto in costruzione. Quindi era importante vincere per trovare fiducia e anche perché 3 punti ci servivano. Poi Brolo è una squadra di tutto rispetto, ha giocato una buona gara e fortunatamente noi siamo riusciti a trovare nei momenti importanti quel qualcosa in più che ci ha permesso di raggiungere il risultato. Senti, siamo ancora a inizio stagione, però di campionati di A2 ne hai vissuti tanti. Qual è forse la cosa più importante per poterla affrontare al meglio? Appunto, secondo me il gruppo nostro, essendo un gruppo abbastanza giovane, ha bisogno di fiducia, di consapevolezza dei propri mezzi e di riuscire a trovare degli equilibri molto importanti. Nella partita scorsa non ci siamo riusciti, anzi è stata una partita molto negativa, invece questa settimana ci siamo allenati, abbiamo lavorato a lungo e i risultati si stanno vedendo. Certo, sarà un campionato lungo, però se continuiamo su questa strada secondo me ci diverremo qualche soddisfazione.